Dicono che ci sia una spiaggia dove il mare non restituisce conchiglie, ma segreti. Nascosta tra scogli levigati e sabbia grigia come cenere calda, si trova in un punto della costa che nessuna mappa riporta. Ma chi ci arriva, per errore o forse per destino, non la dimentica più. Elisa ci era arrivata così, in una sera che non prometteva nulla, aveva guidato per ore senza meta, spinta solo da un bisogno silenzioso, quello di non tornare. Aveva parcheggiato accanto a un sentiero dimenticato, camminato tra cespugli piegati dal vento, finché il mondo si era aperto davanti a lei e il mare l'aveva accolta senza rumore. Non era un mare normale, le onde erano lente, regolari e si infrangevano come respiri profondi contro la riva. Il cielo era grigio, ma non triste, sembrava trattenere qualcosa. Elisa si era seduta sulla sabbia umida, stringendosi nel suo cappotto sottile. Aveva pianto, non urlato, non gridato, solo lacrime, non sapeva nemmeno più per cosa. Per quello che aveva perso, certo, per ciò che non aveva mai avuto il coraggio di dire. Per tutte le volte in cui aveva detto «sto bene» e non era vero. Quando si era accorta che le lacrime erano finite, aveva parlato. Non forte, quasi un sussurro. Vorrei solo capire se ho ancora qualcosa da dare, se quello che sento serve a qualcosa o se sto solo inciampando nel vuoto. Il mare non aveva risposto. Non subito, ma quando l'onda successiva era giunta, le aveva lasciato tra i piedi una piccola pietra bianca. Perfettamente liscia, calda, Elisa l'aveva raccolta. Senza sapere perché, aveva sussurrato ancora. Vorrei sentirmi ascoltata. Un'altra onda, un'altra pietra. Questa con una venatura azzurra, come un filo d'inchiostro secco. Così era cominciato. Elisa aveva parlato, lentamente, come se ogni frase fosse un pezzo di pelle che si staccava. Desideri piccoli, desideri veri. Non voglio essere felice, ma vorrei poter dire no senza sentirmi in colpa. Vorrei dormire senza svegliarmi con un peso nel petto. Vorrei sentirmi abbastanza. Il mare ascoltava, sempre. Non restituiva mai parole, solo pietre. Ogni desiderio lasciava qualcosa. Un frammento liscio, un simbolo inciso che Elisa non sapeva leggere, ma che sembrava riconoscere. Quando il sole era ormai solo un'idea dietro le nuvole, Elisa si era alzata. La tasca pesava di pietre e il cuore non era più così dolorante. Mentre tornava verso l'auto, aveva pensato: forse il mare non esaudisce, ma ascolta. E a volte è tutto ciò che serve. Da quella notte Elisa tornò più volte. Non sempre trovava il sentiero. A volte bastava chiudere gli occhi, a volte un sogno la riportava lì. Ma ogni volta parlava, ogni volta veniva ascoltata. Non sempre portava nuovi desideri, a volte solo silenzi, e il mare ascoltava anche quelli. Dicono che, su quella spiaggia, le pietre raccolte dai cuori feriti vengano poi sparse nel mondo, che finiscano nelle mani di chi ha bisogno di sentirsi meno solo, che siano portate via da altre onde, in altre rive, per altri ascolti. Dicono anche che ogni desiderio ascoltato diventi un seme e che un giorno, quando si è pronti, torni sotto forma di possibilità. Anni dopo, Elisa camminava su una spiaggia diversa, aveva in mano una pietra bianca trovata tra mille, liscia con un filo d'inchiostro azzurro. Non ricordava più esattamente cosa avesse chiesto quando quella era arrivata a lei, ma mentre il vento le accarezzava i capelli pensò che forse non importava. Perché era lì, perché stava bene, perché qualcuno o qualcosa l'aveva ascoltata, e questo bastava. Se anche tu stanotte hai un desiderio che non riesci a dire ad alta voce, chiudi gli occhi, ascolta il mare, non chiedere risposte, solo lascia che ti senta. Perché a volte tutto ciò che serve non è essere capiti, è sapere che non si è soli. Buonanotte.